Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Certo, non so io quel che pensi. Anzi, sei certo seguace di Gesù, come ti dissevi dentro la fante. Eccola. Ostina polona. Io so che sia del Galileo sei quattro. Io, io questo Galileo non lo conosco. Tu ho veduto io più volte andare insieme a lui. Sorella, che rasti. Non ti giovaneranno. Tu dovrai confessarlo. Non è vero. Vi ingannate. Ah, mentitore. Sei tu l'ingannatore. Il porto non ti accusa. È la tavella. Ed il vestito ancora. Non si scoprono qualsiasi. Giuralo, o proverai i disegni miei. Viva la prima vostra. Viva Dio. Chi io da buon non conosco. Nessuno sei qua che mai. Stato sono io. Io sono ben despergiù. Tanto da meritare. A seguirla mi sprova. Lasciano andare. La vecchietà. Perdona. La vecchietà è la vecchietà è la vecchietà. Non sei tu di Cristo disceno? Non sei tu di Cristo serbo? Non sei tu anche tu? Sì. Sì. Io stesso. Io sono un tal. Io fui tal. Tal esser vuoi. Io. Io sempre se mi dai. Sempre fui seco. Io fui seco nel morto. Io. Io fui tra i soldati. Che piegai maracco e la frecchia morto. Se qual volle la manferì e il coltello. E lì. Io questo piegai. Menti da grande per certo fuso. Menti da grande per certo fuso. Fui mentitore. Un giardino. Fui traditore. Sono bene. Che mi si svegli dal parato la lingua. E dal coro l'anno. Ma. Piero. Anche il divasso. Avrà dimostrato. che l'animo sardifla mille spade, sei disanimato e solo, ti vinse una facciola che ha finito un uccise, sei tu che promettesti, io potrò morire te così, che tra catene e centri, fino sempre, seguirti ovunque andrai, così si muore, un tremolar di fronte, i suoi rincosti e perdere senza il muro, e c'è tu, e le catene che io ne tieni, quando fuggi dall'Afrio e te, solo lascerai fra tante tirgiria, contanzi, quando giurai tre volte che di te non è di mai conoscenza, e conorrei dispergiù, te, signor regalo, e sapeva bene che eri figliolo di Dio, e fra tante e lui, tanto insensibile fui, che nel mio farlo non mi avveniva, finché sto lungo, e mi convince con so tanto il gallo, a un gelo in fausto, che i miei dolori stili in tasse e sorte, e non più non so di il tipo del giorno, ma dei mie tristi e tenebrosi erroni, ci credo, o venivai che io, ovunque io vanno, ovunque io stia o torno, piangerò sempre il mio commesso fanno, e a giù, pietà impegni, con le lacrime sue, dietro si smette, grazie grazie grazie